Continuiamo con fare tante vittorie Oggi abbiamo un amico Vuole che gli consigli un crawler? Secondo me Non lo so Cioè In teoria dovrebbe usare quello con cui si trova meglio Però vabbè Io gli consiglio questo Poi non lo so Dipende che cosa andremo a fare Se vuole fare sopravvivenza in due Così nel frattempo Faremo anche Le coppe con Bull E arriveremo al grado 32 Eh scusate 23 Ok noi dovremmo vincere le partite Perché se no Non facciamo niente nella vita L'azzo cosa fai cosa fai No si è fatto uccidere Oh mio dio aspetta Mi devo andare a nascondere per forza Ok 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 Proprio qui dovevi venire Meno male Meno male è resuscitato Il nostro link Attenzione perché volano palle Quello si è teletrasferito lì Aspetta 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 Perché l'ho ucciso Io non posso fare niente da lontano ovviamente No ma c'è Bull qua dentro Vediamo se facciamo l'ucciderlo No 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 cosa cazzo è no No quello mi ha sbloccato con le spine Ma perché cosa c'entri tu Cosa c'entri Porca troia Aiutano anche le altre squadre Però a me non mi aiuta nessuno Guarda guarda Mi stiamo rischiando di perdere Veramente al quarto posto È una cosa scandalosa Coglione di merda Coglione di merda Quello si è fatto Mummificare Abbiamo perso Quarta posizione Oh mio dio C'è già una squadra là dentro Ma non sparare ai muri però Spara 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 cazzo Che coglione Coglione No Cosa cazzo fa il mio personaggio Ho attivato la super sbaglio L'ho ucciso Attenzione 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 Cazzo E l'ho ucciso Meno una squadra Perfetto così Adesso Cercheremo di vincere la partita Anche se non Dal semplice In questo medio Cazzo Cos'è quel Cosa porca troia è La vigina La vigina La vigina La vigina La vigina Un colpo non lo uccideva Cazzo Vai scappa più lontano Che puoi Perché siamo nei guai Qua ci sono cose Incrediche Brawlers Eccola qua Eccola qua Cosa cazzo sono Quegli arcobaleni Il pony Di tua madre Siamo ancora vivi Non lo so E non lo voglio nemmeno sapere Ma porca troia La dietro Cazzo Chi cazzo Si nasconde La dietro Nel fumo Forse E' meglio Che ci proviamo A fare sopravvivenza Solo Magari Da solo Riesco a fare Qualcosina In più Eh no Eh no Eh no Sto cazzo Coglione Sto cazzo E sto cazzone Io ti vedo Che sei là dentro Bastardo Eh vabbè Proprio là dentro Doveva essere Questo qua Meglio che ce ne andiamo da qua Dove cazzo andiamo Non abbiamo speranze Di fuga Ma cosa cazzo Sono ste cose Porco Oddio Stacco L'overdrive Ti faccio Un cazzo Ma è possibile Una cosa del genere Ma è possibile Cazzo Abbiamo anche finito Il caricamento Della salute Cazzo Terzo posto Vabbè Non ci possiamo Rimpiangere nulla Iniziamo a prendere Questa cassa qua Allora Ecco qua Pure qua dentro Vengono a rompere Paglione adesso Si è fatto Paralizzare E io Ovviamente Mi ho approfittato Ma che cazzo E' un gorilla Quel cosa Che cazzo Dove è Ma se io ti vengo a prendere Eh certo Tu scappa Furbo Il coglionetto Certo Perché se non attaccate me Non potete vivere Cosa cazzo Vuoi fare Cosa vuoi fare Ma uccidila Shelly Coglione Uccidila Questo è perché Devi uccidere me Dilla la verità Figlio di Troia Dilla la verità Vaffanculo Va Siamo tutti qui Ma nessuno Che uccide nessuno Dobbiamo guardare Una serie tv Non lo so Che cosa Volete fare Boh State aspettando Di uccidermi Questa è la verità Confessate Tutti quanti Confessate Eccola qua Io metto L'overdream Quello che vuol succedere Succeda Terzo posto Va benissimo Così Poteva andare Molto peggio Per come si era messa Le situazioni Non mi piaceva Proprio per niente Ok Abbiamo 640 coppe Questo vuol dire Che al prossimo grado Ovvero quello 23 Mangano solo 10 coppe 10 coppe E siamo al nuovo grado Mai raggiunto Con nessun altro Brawler Beh Grazie a tutti Buonanno solo Grazie a tutti.